Quando ero un burantino, tutto l'erno è colorato, non credevo proprio niente che non fosse esagerato, esagerato. Mi diverte, odio le mani concerte, non mi dire resta fermo nell'estate ne d'inverno. Ora che sono bambino e mi piaccio d'ora e notte, non so più che cosa fare con le roppe e le carote. Dalla rabbia sono scappati quattro cari colorati, dall'Olandia in Bulgaria ricerca la polizia. Oh yeah! Facebook Exit Party! E Google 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 Exit Party!